27 settembre 1992. In Portogallo Patrese e Berger sono in lotta. L'italiano, dopo una rimonta, è in scia alla McLaren dell'austriaco, quando quest'ultimo decide di entrare ai box rallentando di colpo. I due si agganciano e la Williams decolla quasi rovesciandosi del tutto all'indietro, quando miracolosamente inverte la rotazione e impattando con il retrotreno si rimette sulle quattro ruote arrestandosi contro il muretto dei box. Riccardo è illeso ma furioso verso Berger, accusandolo di non aver segnalato con il braccio che stava per rientrare ai box. Alla fine però i due fecero pace e resta il ricordo di uno spettacolare incidente, fortunatamente a lieto fine.